Quello che è successo, batte la testa e muore direttamente Ma, ma basta, raga, io non ce la faccio più, ho giocato solo tre mappe oggi Giuro, mi vado a guardare il VOD e vado a vedere quante volte ho giocato la foresta rossa O l'altra di Coldwind, porco 2 E la chiave di merda delle macchine distrutte Tre mappe ho giocato Eh vabbè, affanculo No, non mi frega un cazzo, raga, non voglio trollare, vi prego Lug tech non la riesco a fare Neanch'io Ma secondo me è superbo la lug tech di Wesker Non ha un vero utilizzo in game Io non so perché abbia tirato fuori questo, perché voglio usare il potere giusto per il meme No, in realtà non è per il meme Me ne abbiamo lo scurge, vediamo se riusciamo a proccarlo prima che finiscono un gen Sì ma secondo te quante volte ci hanno provato a farla, Mimmo, per farlo riuscire Guardati sempre questo, un video di YouTube è un video di YouTube Sto schiantato sulla cazzo di cassa, sulla cassa di Wesker Lo sto lupando nella parte sbagliata actually, mi sto rendendo conto Beh È una cosa che non succede spesso, te lo posso assicurare Guardate un attimo, ok Dovevo togliere l'anteprima che stavolta mi lagga Però c'è un menu questo che la fa spesso Sì, il blog non lo so, l'ho visto anch'io Non mi sono informato sulla tech Però non è così Allora, non è così La blight tech è più facile, ok È molto più semplice da fare E la puoi fare bene o male quasi ovunque Quella no È completamente scam a mio avviso Ha i suoi utilizzi, eh, come ogni tech, ovviamente Però non così tanti Dai, Cristo Non ho ancora ritratto nessuno col potere, porco due Tanto è talmente Sta mappa è terrificante per Wesker Per davvero tutta la merda che c'è in giro Sta mappa davvero, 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 davvero Non smetterò mai di dirlo Chi l'ha creata non ha game sense di creare le mappe Porco due Ciao, Innos, buonanotte Grazie furci anche dell'orchino Buonanotte anche a te Bella è esteticamente Ma da giocare fa veramente librezzo Ragazzi è andato Stanno per entrambi a far creare No, la presura è fortissima, Mimmo È enorme È enorme E basta Mi sembra di sentire una Nia cadere È fatti È il primo potere che è hitto, tra l'altro Stavo pensando Perché mi saluti? Ah, forse Perché avevo letto Innos Perché ti salutava Quindi non ho capito Chi dei due sta stanno andando a letto Innos Prima che so Sì, la rebound È un'esta Nel senso È facile da fare E E comunque Ha una pratica Utilità Molto effettiva È una pratica Da usare Sì, che c'è Usare il potere Ok Ok, Snake Non usare il potere Per favore, Snake Guarda che roba c'è Stagio situazionale Ma tipo Una Una forse Ogni 30 game Lo puoi utilizzare Onestamente Light Con questo Davvero Mi stanno Tutte le abilità Beh, qui non l'ha hitto Perché è troppo lontano Uh, in realtà In realtà C'ero quasi Non so che mi manca Con gli scorgi Questa è una palude Ancora peggio Però la palude È piccola Capito, Mimmo La palude È proprio piccola Come mappa Questa è È infinita Non c'è proprio Paragone Cosa mo? Drago? Ah, ok Però non hai Molto olio di ragù Adesso Non ho Molto olio di ragù Io, onestamente Non l'ho capita Credo sto accendo Dei lanci Comunque Dai, stai sbloccato Adesso Never fucking lucky Cos'è successo? L'ho lanciato Tu me lo ripeto Cos'hai hittato? Cosa sta succedendo? Ma è appena entrato Nel muro La cosa divertente è quella Il tizio non l'ho lasciato a portare Ok Vabbè, dai Vedete che sono stanco Sto missando davvero Degli hitt Che non dovrei missare Questo ok Vabbè, dai Basta Rompiamo Ciao Sto la lead Buonasera caro Benvenuto Bam Lanciata Con che cattiviera La lancia Comunque Mamma mia Hai appena platinato The Dylane 2 Degi Beh, vuol dire che non è Tanto lungo The Dylane 2 Cioè Da quanto è uscito? Due settimane Tre settimane Al massimo Per platinarlo Cioè La madre Sozza Giuro che io Impazzisco oggi Raga Il fatto che Allora Possiamo dire Che è anche stupido Che se Un server Sta scavalcando Un pallet Tu come Wesker Non lo puoi scavalcare Dehittarlo Possiamo dirlo Che è un po' dumb Come cosa? Ma ci sono molte secondarie Ok Sì Le blight del tech Non sono troppo difficili Devo solo un attimo Capirle Tutto qua Is that A new That's all you can Non si riesco a fare La cosa Com'è che si faceva? Aspetta Era Dove cazzo Sono finito A parte che Il primo dash Non è così lungo Poi sono volato Però è un altro dettaglio Vabbè No Non riesco a fare Questa cosa Non riesco ancora a farci Ho provato un po' di volte Ma Ragazzo Io mi sa che stacco Sono le